Probabilmente solo Vasco sa effettivamente gli errori che ha fatto, quelli più gravi. Però io questa, non gliela perdono, ma è la versione di Vasco, come si vuol dire, di Creep, ad ogni costo. Na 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 na, tanto è lo stesso, soffro anche spesso, ma sono qui, amo dirtelo, voglio restare insieme a te, ad ogni costo. Come direbbe Ron e non abbiamo bisogno di parole.